Benvenuto! Oggi su Heavy Metal Heaven stiliamo la nostra top 10 delle canzoni coi finali più fomentanti di sempre. Nel mondo dell'arte, pochi elementi stilistici sono efficaci come un finale ad effetto. Uno davvero incisivo aggiunge valore o addirittura si rivela decisivo per una buona riuscita di un film, di un libro oppure di un'opera musicale. Il metal, è ovvio, non fa eccezione. Non si contano i gruppi che nelle loro composizioni hanno inserito momenti conclusivi che stupiscono. Ma quelli che davvero fanno la differenza sono di meno. Parliamo di finali così incredibili da rimanere con chiarezza in mente e rendere le spesso già eccellenti canzoni di cui fanno parte uniche. Per quanto non troppi, anche in quest'ultima categoria ci sarebbero parecchi esempi da citare, tanti che forse in futuro realizzeremo una seconda top 10 sullo stesso argomento. Per oggi però ci limiteremo a quelli che, per noi, sono i finali di canzone più belli dell'intera storia del metal. Prima di cominciare ad analizzarli nel dettaglio, un disclaimer per chi ha fretta. Se invece di seguirci in questo lungo video vuoi scoprire subito le 10 canzoni in classifica, ti abbiamo preparato una playlist in cui puoi ascoltarle tutte, dalla 10ª fino alla prima. La puoi trovare cliccando sul link qui nell'angolo in alto a destra e anche qui sotto in descrizione. Detto questo, via con la classifica. Al numero 10 abbiamo piazzato subito una piccola chicca: Democrazia brutale dei Collapse. Noi di Heavy Metal Heaven abbiamo scoperto questi fiorentini tantissimi anni fa. All'epoca il loro energico e furibondo mix di thrash e punk ci aveva molto impressionato. Come quasi tutti i pezzi nel disco, anche questo è scatenato e rabbioso, ma il finale lo è ancora di più. Con la sua ferocia assurda espressa sia dalla musica sia in italiano dal cantante Matteo, è davvero aizzante, specie se l'intenzione è un po' selvaggio. Per questo, nonostante la purtroppo poca fama del gruppo, abbiamo deciso di inserirla lo stesso. Alla nona posizione abbiamo quindi The Silence dei Gamma Ray. Molte delle canzoni di questa top 10 possiedono finali roboanti, ma abbiamo dato spazio anche a chi ne ha fatti di travolgenti per melodia o epicità. È il caso di questo pezzo, il picco assoluto di quel Ending for Tomorrow con cui ha esordito la band di Kai Hansen, il quale, dopo l'esperienza con gli Helloween, ha dimostrato di saperci ancora fare con le suite. Questa incolonna infatti una serie di colori così ben incastrati da essere un piccolo gioiello, finale compreso. Dopo una lunga progressione che pian piano assume sempre più tensione, con i suoi cori e la sua aura poetica, solare, si rivela liberatorio in una maniera incredibile, con pochi rivali addirittura nell'intera storia del genere power. In ottava posizione torniamo a qualcosa di rabbioso con Post Mortem degli Slayer. Non è il solo finale della band americana che si potrebbe citare qui, ma di sicuro è uno dei più eccezionali. Anche visto il contesto in cui si trova, va a concludere una delle poche canzoni più lente di quella scheggia impazzita che è Raining Blood. Anche per questo il suo impatto è mastodontico. Quando il brano sembra ormai finito, la musica riparte invece a razzo, con un riff in pratica death metal e una velocità che la rendono un vero e proprio schiaffo in faccia, prima di spegnersi e dare il là a uno ancora più forte, come Raining Blood. La posizione numero 7 è quindi occupata da Inni Slotte fra Drew e Man di Burzum. Appartenente al periodo in cui la musica del tanto geniale quanto criminale polistrumentista norvegese si era evoluta e stava piantando i semi del black metal atmosferico, anche questa canzone si colloca in pieno nel genere. Cominciata con una lunga fuga ossessiva, si spegne in una fase di stanca quasi ambient, senza ritmo. Sembra tutto finito, ma poi la musica riprende, e alla grandissima. Il ritmo è più lento e quel riff dà veri brividi per oscurità, decadenza, nichilismo. Per quanto ci riguarda, non è solo fantastico, ma è anche uno dei più rappresentativi riguardo a ciò che il black metal norvegese è stato. Alla posizione numero 6 abbiamo optato per The Orphaned Land con The Kiss of Babylon. Forse parlare di finale in questo caso è un po' improprio, visto che occupa quasi metà della durata del brano. Nonostante questo, abbiamo deciso di includerla lo stesso, visto la bellezza assoluta in cui gli israeliani sviluppano gli spunti folk medio orientali già sentiti all'inizio in una progressione lunghissima ma eccezionale.
Con un'aurea esotica da brividi e un senso spirituale elevatissimo, si crea un contrasto con la prima parte, di norma più dura e diretta. Un dualismo che funziona così bene da rendere la canzone uno dei picchi anche in un album perfetto come Mabul. Per noi, tra l'altro, uno dei punti più alti mai raggiunti dal metal in generale. In quinta posizione troviamo ora un altro gruppo underground italiano. Parliamo degli Spirale, con Dentro il cerchio. Traccia di chiusura dell'omonimo esordio di questi marchigiani è molto più tranquilla di ciò che la precede, come la calma dopo la tempesta. O almeno così sembra per lunghi minuti. Tuttavia, alla fine, l'anima sludge del trio ritorna, in un'escalation che lascia senza fiato. All'inizio ancora lenta, comincia man mano a correre sempre di più, fino a raggiungere velocità mai toccate nel disco, accompagnate da un riff taglientissimo. È un'idea semplice ma efficacissima, uno dei momenti topici della canzone e in generale di un disco tanto sconosciuto quanto grandioso. Al quarto posto si trova un pezzo che forse non sorprenderà nessuno, Hangar 18 dei Megadeth. La band di Dave Mustaine negli anni d'oro brillava, tra le varie cose, per la non linearità delle proprie tracce, e questa non fa eccezione. A una prima metà molto preoccupata, contrappone una seconda, lunghissima progressione che definire da brividi è poco. Obliqua, molto tecnica, ha però un perfetto equilibrio tra le melodie degli assoli, un ritmo pieno di controtempi e soprattutto un groove pazzesco. Il tutto reso ancora più incredibile dall'aumento progressivo della velocità. Il risultato è un'estasi tecnica finale che va avanti per lunghi minuti di puro piacere sonoro. A questo punto abbiamo ormai raggiunto il podio. Per il gradino più basso abbiamo scelto Treacherous Gods degli Ensiferum. Più che una svolta finale, nel caso dei finlandesi si può parlare di un'escalation di intensità mostruosa. Dopo una canzone che lo è già stata ampiamente di suo, il finale assume un'epicità ancora più possente, che culmina nel coro finale, un momento davvero trascendentale. Riesce a essere sia di potenza battagliera assurda, sia tanto catchy da ritrovarti a cantarlo 1000 volte dopo che l'hai sentita una volta sola. In poche parole, la ciliegina sulla torta di una canzone che anche per questo è tra i gioielli più splendidi nel folk metal nordico. Al secondo posto non abbiamo potuto fare a meno di mettere uno dei breakdown più famosi nella storia del metal. Parliamo niente meno che di Domination dei Pantera. Dopo una canzone che mescola il groove appena inventato dal gruppo texano con influssi quasi speed e metal classico, ci si potrebbe aspettare una chiusura sulle stesse coordinate. Invece, con uno stacco magistrale, la band cambia strada verso qualcosa di molto semplice, specie a livello di riff, la solo è un'altra cosa. Nonostante questo, il risultato possiede un impatto spaventoso, un pugno in faccia più duro di quello sulla copertina del successivo Vulgar Display of Power. Insomma, quella del Pantera è una medaglia d'argento che è quasi d'oro. In effetti, siamo stati indecisi se dar loro addirittura il primo posto, per il quale però, alla fine è riuscita a spuntarla Deliverance degli Opeth. Parliamo di una canzone che anche senza contare il finale risulta meravigliosa, coi suoi 1000 cambiamenti così ben incastrati da non disturbare affatto l'atmosfera tutta particolare creata dagli svedesi. Tuttavia, il finale è una vera e propria estasi musicale, col suo riff ripetuto ancora e ancora e ancora, ma con abbastanza variazioni da non annoiare, crea un'atmosfera così alienante, così allucinata, da portarti in un altro mondo, buio, ma allo stesso tempo in qualche modo trionfante, libero. Ogni ascolto è un brivido supremo, per questo abbiamo deciso alla fine di premiare proprio Deliverance. Suo è, a nostro avviso, la chiusura migliore che una canzone metal abbia mai avuto. Detto questo, per oggi abbiamo finito. Sei d'accordo con queste posizioni o avresti scelto dell'altro? Faccelo sapere qui sotto nei commenti. Come già detto all'inizio, inoltre puoi trovare la playlist dedicata alle 10 tracce di cui abbiamo parlato oggi in descrizione. Comunque sia, se il video ti è piaciuto ti invitiamo a mettere il like, a condividerlo e iscriverti al nostro canale e ovviamente cliccare sulla campanellina per rimanere sempre aggiornati. Ti invitiamo inoltre a seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link sempre qui sotto. Ci vediamo la prossima volta.